intanto abbiamo un saluto a tutti da parte del direttore di tutta la biblioteca e da parte nostra, dell'autrice ovviamente, poi possiamo ringraziare Issa e dell'editore e di tutti i poeti, che è sempre una cosa bella di vedere gente mera, ma sicuramente quando si presenta con un libro di poesia, questa è una cosa che non... Sono tanti e vari temi che la poetessa elabora con sapiente maestria in immagini ariose, colorate di purezza e speranza. Metafore dense di alti significati e significanti che veicolano valori umani, sociali e artistici. La capacità dialettica di Rosalba ha importanti conseguenze anche nell'atto della creazione poetica, nel modo in cui porge il suo messaggio ai fruitori. Messo a mio agio, perché dico, se entro in una casa dove ci sono libri vuol dire che entro in una casa dove c'è cultura, e dove c'è cultura c'è qualcuno che sa dire qualcosa e non le solite cosettine che sentiamo specialmente oggi nei social network o altri. E allora, dopo questa scrittrice ho parlato, mi è venuto in mente quell'incontro con Rosalba e di quello che avrebbe detto sicuramente alla scrittrice, perché Rosalba è poeta, cioè Rosalba ha emozione per qualsiasi cosa succede intorno a lei, ed essendo poeta è anche forte di questa cosa. In quest'ultimo mio lavoro, più che nei precedenti, ho cantato l'amore. E l'amore nel libro respira, cammina, danza, piange, fiorisce, racconta, va oltre all'occorrenza degli abbandoni terreni, perché il respiro dell'anima è immortale. So bene che l'amore e le poesie d'amore non possono fermare il tempo, gli abbandoni terreni, ma il respiro poetico può andare oltre il tempo e lo spazio, pur mantenendo solide radici all'interno del nostro cuore. Può sciogliersi il legame con le persone che abbiamo intensamente amato o stimato? Se avvicinerete il libro all'orecchio, sentirete i passi e vedete l'arte di Tonino Ruiu, di Salvatore Pirisi, di Tonino Puddu, di Andrea Parodi, di Otello Morandi e non solo. È qua, nelle tue tele, la purezza del volo, la grande tenerezza delle case di ieri, i sentieri del bosco, il rosso dell'autunno, i tramonti ed il mare, il vento palpitante e l'eterea bellezza del paesaggio solare. E qua il lentisco ed il mirto, i cardi e il fieno giallo. E qua la luna, la tua luna di fonte, l'amica di una vita eterna ispiratrice di purezza. E tutto intorno si muove la poesia, l'ansia selvaggia delle tue illusioni, le tue rocce spogliate, la chioma sciolta della tua fontana. La tua poesia è il canto sommesso e lieve di ansie antiche, di fontane assetate, di piogge di silenzio, di esplosioni di sole. Il tuo volare alto, il tuo planare, il tuo andare lontano e ritornare è qua. Ce l'hai lasciato tu in eredità. Brava! Sosammento minarana, de quando minoredda, pranghia pronudda, lacrima s'affurino, chi tu intendias, che in soricre su cor. A curzative, il che lavan sorassustros, e mi intendias a prenda prusana. Cantos a franzos, cantas cosas bellas, e canta amargura, quando pensavas a chi non bevi plus. Oye, ti peço in che los vieitos, limpio, sereno, chi sapendo in mano, in circa de esos versos puoi pintare incantos e espantos, chi sono in cue, chi
chi imbabu sovrano. A corsative respirava solo l'amore, questo che non si lasciava in eredità, spargendo su vento, profumo fresco e canto dell'amistà. Si formano da atomi sottilissimi che si staccano dal nostro corpo. Non so se corrisponda alla verità, ma certamente qualcosa di magico accade, visto che il sogno non conosce addii. Resiste il sogno, più forte della morte, consente i nostri incontri, complice di un amore che non muore. E lì ci ritroviamo, e tutto intorno è vita, è un'energia pulita che incanta e rasserena. Non esiste il timore del distacco, è scacco matto al tempo. E forse è questa l'immortalità. Anche a quel Dio che sa ascoltare anche il non detto e che è sostegno, porto sicuro, voce che rassicura, promessa consolatoria di rinascita. Diresti mai che l'albero, che allungando nudo le braccia verso il cielo, adesso io lo vedo, si vestirà di vita e darà nuove foglie e nuovi frutti? Diresti mai? Pare normale, l'ovvio. Eppure, se ci pensi, racconta la rinascita, perché nuove saranno le sue foglie, nuovi i suoi frutti. La vita, che danza una musica infinita, restituisce i colori alla bellezza. Accade ed accadrà per l'uomo. Lo so, lo sento. Ma sa poesia d'amore, io che tocco st'incanto e gana d'amistade, il faghina di squintidas de pacche, de recreo, seca cadenas, esquidas virtudes, ventulando banderas de amistade, che repartire prendas de lucore, chi sabrosa de salud che soccoro. Non aspettare il paradiso per essere felici di riabbracciare chi ci ha preceduto, ma non essersi separati mai da quell'abbraccio e dalla sua forza, trarre vita per non permettere che la disperazione copra il bello, che nonostante tutto sopravvive alle brutture del mondo. E saperlo ancora scorgere con gli occhi grati per quanto la vita ha dato e non tolto, per affermare con ostinata tenacia che la cicala continua a cantare e le ginestre vestiranno di giallo anche il domani. Sì, è questa, senza il forse, l'immortalità. E soffiare sulle ceneri di un fuoco che appariva spento. E ravvivare una fiamma e illuminare non solo il proprio viso. E continuare a soffrire, ma non fermarsi al dolore. È un urlo che non si rassegna. E continuare a profondere amore. È poesia, è riconoscere di essere stati dei privilegiati e dire a se stessi che non tutto era dovuto, è ricordarlo, ridarlo al cuore e non solo al tuo. Sì, questa è immortalità. Non posso poi non parlare di colui che ha realizzato la bella copertina del libro. Allora, il maestro Alessandro Lobino. Un applauso. Credetemi, solo lui poteva andare oltre gli schemi e il già visto. Dedicargli dei versi è stato per me spontaneo, naturale, ovvio. Ho pensato alla mia ricerca pura d'artista che si basa con due elementi molto semplici che sono il pane che rasavo e la resina, sono due elementi molto contrapposti, dove è più forte il concetto che l'estetica, perché il pane nel mio caso rappresenta proprio la terra, la Sardegna, il mio pensiero si concentra su questo e la resina è un materiale liquido che apparentemente sembra immobile, un po' come l'acqua, però
mi consente di bloccare, di fossilizzare il pane e quindi di fossilizzare la tradizione per preservarla in eterno, per renderla appunto E immortale. raschi, scrosti, pialli, raspi, gratti e peschi tra gli anfratti dell'anima e lì sosti. Hai sete di infinito, di visioni, di tesori nascosti, di bellezza. La tua arsura di luce e di calore dà colore al tuo sangue ed il tuo sguardo puro, ebbro di dolcezza, regala linfa, forza e tenerezza alla mano che dà vita alla tela. Mi piace concludere con una riflessione di Peppino Impastato. Se si insegnasse la bellezza, si darebbe alla gente un'arma contro la paura e l'omertà. Sono convinta che anche la poesia possa contribuire a realizzare il sogno di Impastato, che è anche il mio e sono convinta anche il vostro. Fino a quando continuerò a sorprendermi per ciò che a tanti appare banale, ovvio, scontato, capirò d'essere viva dentro e la voce dell'anima saprà farsi sentire pur nel marasma di un mondo che si ignora. Fino a quando continuerò ad indignarmi per ciò che non è giusto, per ciò che non è umano, saprò d'essere necessaria pur nella sconfitta e la mia vita non sarà mai un inganno.